Quadrado va da Vlaovic, Vlaovic straia la difesa con una finta e poi fa 2 a 1, Juventus nuovamente in vantaggio, ancora Dusan Vlaovic, si allarga Vlaovic, tocco per lui controllo splendido, tocco sotto, 3 a 1 Juve, segna sempre Dusan Vlaovic, doppietta la prima in bianco nero per lui.